sì, abbiamo caratterizzato per la prima volta appunto una variante che è molto simile a quella che è stata caratterizzata in Inghilterra, denominata come XE, è una gemella sostanzialmente, che è composta dalla testa della Omicron 1 e dalla coda, diciamo così per dire, della Omicron 2, cioè porta le caratteristiche della proteina S della Omicron 2. Il processo è un processo che avviene anche in altri tipi di virus, in fase verosimilmente conseguente a una coinfezione si ha il montaggio di due porzioni di virus diversi, Omicron 1 e Omicron 2, per dare origine a questa che si può definire una variante per ricombinazione. Abbiamo riscontrato in un pediatrico, quindi in età non elegibile per la vaccinazione, e un giovane adulto che aveva subito un ciclo vaccinale completo. Rispetto all'Omicron 2 non sembra cambiare, ovviamente i casi sono modesti, quindi non possiamo fare una previsione se aumenta la capacità diffusiva. In questa settimana stiamo conducendo un'ulteriore sorveglianza per verificare se sono stati solo 2 casi isolati oppure se questa variante sta in qualche modo prendendo piede anche rispetto alla Omicron 2. Sono 2 casi non correlati tra di loro, indipendenti e anche avvenuti in momenti diversi. Il pediatrico sostanzialmente ha risolto la situazione e si è negativizzato in 48 ore. Il giovane adulto è in via di clearance totale del virus con sintomatologia lieve e moderata.